Tutto pronto per la quinta corsa. È il premio Overtour, il centrale di giornata. Nonostante anche la prossima prova sia molto bella e molto vicina nella valutazione. È questa la prova centrale con 6 cavalli di 4 anni al via. Sono ben distribuiti i favori del pronostico. La quota di Fanny Breed in salita dopo l'ultima falsa partenza con una rottura. Salita alla pari Fanny Breed, 3,75 Fandango Luis, 5,50 per Flash Guard, 9 per Fiamma BFC, 12 Boogie Woman, 26 Flamboyant VF che è l'estrema outsider. Autostart in movimento, 1 Fiamma BFC Maurizio Cheli, 2 Fanny Breed Andrea Farolfi, 3 Flash Guard Giampaolo Minnucci, 4 Flamboyant VF Lorenzo Baldi, 5 Fandango Luis Davide Di Stefano, 6 Boogie Woman Gennaro Amitrano. Lieve incertezza rimediata al volo per Fiamma BFC dietro le ali della macchina che Maurizio Cheli la porta a rete ora con il numero 1, si ritrae Boogie Woman. Partiti. Veloce Flash Guard che prova ad andare davanti e ci riesce, all'esterno Flamboyant VF, poi in corda Fiamma BFC, quindi ancora Fanny Breed, al largo di tutti c'è Fandango Luis che retrocede in coda, quindi in corda in quarta posizione Boogie Woman. Flash Guard ha preso la testa con decisione, 14,8 i primi 200 metri di corsa per il leader che va sulla retta opposta alle tribune, in vantaggio nei confronti di Fiamma BFC, poi Fanny Breed, quindi Boogie Woman prova a risalire allo scoperto Fandango Luis dopo 400 metri passati in 33. Fandango Luis trova l'anticipo da parte di Boogie Woman sulla sua strada, la quale a sua volta è marcata da Fanny Breed. Così intanto il battistrada può permettersi un'altra frazione di rifiato, addirittura 46,8 che per la categoria vuol dire andare molto piano. Si viene sotto alle tribune con Flash Guard in evidenza, allo scoperto Fanny Breed, in corda rimane Fiamma BFC, poi Flamboyant VF con accanto Boogie Woman, in coda sempre Fandango Luis. 1,19 per i primi 800 metri di gara con Flash Guard che continua a menar danza. Allo scoperto c'è Fanny Breed, in corda sempre Fiamma BFC, 1000 metri iniziali in 1,17 con Flash Guard e Fanny Breed alle prese, prova a muoversi dall'ultima posizione ora Fandango Luis che scatta in quarta ruota perché trova l'anticipo anche di Boogie Woman, in 4 a ventaglio all'imbocco dell'ultima curva, 14,2 di là e Boogie Woman insiste e sopravanza Fanny Breed, la quale passa nei confronti di Flash Guard. In mezzo alla pista c'è Fandango Luis che propone il suo sforzo in 3 a lottare l'ingresso dell'addirittura d'arrivo con Boogie Woman che vi entra in vantaggio, inseguita da Fandango Luis al largo, Boogie Woman che si difende, Boogie Woman che stacca nel finale, vince su Fandango Luis, mentre per il terzo posto Fanny Breed probabilmente tiene a bada Flamboyant VF. 29,1 a chiudere, 1,14,8 per il successo di Boogie Woman e Gennaro Amitrano per il training di Mattia Orlando. I colori della scuderia Santese, la 4 anni da Gugu Gaga, si impone nel centrale di serata con bello spunto ai 500 metri conclusivi, vince con 2 nette di margine nei confronti di Fandango Luis che è secondo, al terzo Fanny Breed.